se ti serve un account moddato hai bisogno di soldi vuoi un'aggiunta dell'axo o vuoi dei completi moddati non esitare a contattarmi abbiamo i prezzi più bassi in italia ragazzi iscriviti a tutti i canali telegram abbiamo anche twitch e instagram link qui sotto in descrizione e adesso al nuovo video bentornati ragazzi qua è savix che vi parla allora oggi vi porto un glitch simpatico per moddare un po di più i nostri outfit quindi porteremo i loghi delle magliette dell'arena sulle felpe normali ragazzi quindi iniziamo quel glitch andiamo in un qualsiasi negozio di vestiti e ci indossiamo una di queste magliette dell'arena della categoria incubo ragazzi perché queste magliette saranno le donatrici dei loghi a questo punto una volta scelta la maglietta io scelgo questa perché mi piace un sacco ragazzi cambiamo completo quindi usciamo dal menu del vestiario andiamo sullo stile e ci mettiamo il completo su cui vogliamo mergiare la felpa con la maglia quindi una volta scelto andiamo di nuovo sul vestiario e andiamo su felpe ragazzi allora non tutte le felpe di questa categoria portano il logo quindi sta a voi a trovarle io vi confermo che la bianca e la nera funzionano sicuro quindi a questo punto una volta indossata andiamo dentro il negozio e ci prepariamo dentro il camerino a questo punto andiamo su parti superiori dell'arena incubo e dovremo rimanere in questa posizione quindi ragazzi è fondamentale che la maglia che vogliamo mergiare sia nel primo slot in modo che quando noi selezioniamo su parti superiori non ce la fa vedere a questo punto ci facciamo invitare da un amico in un'altra sessione e cambiamo sessione il risultato sarà questo ragazzi che quando andremo a cambiare sessione si emergerà tutto quindi andiamo a salvare il completo e avremo preparato la nostra felpa con i loghi allora se andate a salvare il completo e schiacciate x quadrato e il logo va via ragazzi vuol dire che la felpa non supporta il logo quindi iniziate cambiando felpa e ci riprovate io spero che i miei video vi piacciono raga lasciate like e lasciate un commento supportati xavix e sbada bam raga al nuovo video ciao